aquí não vende mais, aqui não é nem para fabricar vinho. É possível. Está feito. Já, aqui não. Oh, mas esse vinho não dá, não é que dá? É. Se vede que... è meglio così. Avanza, no, ma avanza, no, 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 ma ci metto le ultime di trova dopo tocca alla gamba per registrare le stelle la cena proprio film ma c'è di si è solo di che mi scorda Io comunque ho raccomandato la giustizia.